C'è lombata tutta la vita mia, la morte è vicino a me. Da che paura è morì. Mi ha paura? No. E se lì è mortato? No, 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 no. Io non tengo paura solo perché tengo i cionini da perdere. Come ti chiamo? Cino. Il suaglione del ripallo, eh? Allora è vero che regazerisce. Immortale non uccide nessuno.